Ciao a tutti, come promesso nel tutorial di oggi vi mostro come fare questo fiore e la fogliolina che ho utilizzato in questa piccola composizione, ma anche nel tutorial precedente in cui vi ho mostrato come fare l'uccellino amigurumi. E se non avete visto il tutorial e vi interessa, vi lascio il link nella i in alto a destra e nella descrizione del video. Ma oggi vediamo appunto come fare il fiore, la foglia e brevemente come ho rivestito l'anello e assemblato il tutto. Per i materiali vi rimando alla descrizione del video dove vi scrivo tutto ed ora non perdiamo altro tempo e mettiamoci all'opera. Per il fiore iniziamo facendo un anello magico. E nel primo giro lavoriamo 5 punti bassi nel cerchio. 1, 2, 3, 4, 5. Tiriamo il filo e chiudiamo il cerchio e chiudiamo il giro con un punto bassissimo nel primo punto basso. Facciamo una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Prepariamo un nodino iniziale con il filo del secondo colore. E ci agganciamo nel punto in cui abbiamo chiuso con il punto bassissimo. E da qui cominciamo il primo petalo. Lavoriamo 2 catenelle e nello stesso punto lavoriamo 2 punti alti e nel frattempo nascondiamo le codine di filo. Uno, due, una catenella, 2 punti alti. Tutto nello stesso punto. Due catenelle e lavorando sempre nello stesso punto, un punto bassissimo. E questo è un petalo. Lavoriamo 5 petali uguali a questi. Ci spostiamo nel prossimo punto con un punto bassissimo e lavoriamo 2 catenelle, 2 punti alti, una catenella, 2 punti alti, due catenelle, un punto bassissimo nello stesso punto. Lavoriamo 5 petali uguali a questo per completare il fiore e alla fine completiamo lavorando un punto bassissimo nel punto in cui abbiamo iniziato, in cui abbiamo lavorato il primo petalo. Tagliamo il filo se abbiamo nascosto i fili tra i punti qui dietro possiamo tagliarli direttamente. Con un ago senza punta portiamo dietro il filo facendolo passare per il primo punto, quello in cui abbiamo lavorato il primo petalo, e questo filo lo possiamo tenere per cucire oppure lo nascondiamo attraverso i punti. E il fiorellino è pronto. Per la foglia prepariamo un nodino iniziale, facciamo 6 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e iniziando dalla seconda catenella dell'uncinetto lavoriamo un punto basso, un mezzo punto alto, .
un punto alto, un mezzo punto alto e un punto basso. Due catenelle e ricominciamo a lavorare sull'altro lato delle catenelle lavorando come prima. Un punto basso e nel frattempo, se vogliamo, nascondiamo la codina di filo, un mezzo punto alto, un punto alto, un mezzo punto alto e un punto basso. Una catenella e un punto bassissimo nel primo punto basso del giro per chiudere. Una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. E questo è il risultato. I cerchi che uso sono questi in metallo, ma ovviamente potete utilizzare qualunque cerchio vi piaccia di più, e ho usato questo pizzo per rivestirlo. Per questo cerchio, che ha un diametro di circa 10 cm, ho usato circa 50 cm di questo nastro. Semplicemente iniziando da un punto cominciamo a girare intorno al cerchio con il nastro, stringendo e tenendo ovviamente l'inizio. All'inizio possiamo temporaneamente bloccarlo con uno spillo, giriamo tutto intorno e poi alla fine cuciamo con un po' d'ago e filo che prepariamo precedentemente. Ed ecco qui il risultato. Io ho cucito il pizzo con ago e filo senza preoccuparmi troppo del risultato, perché poi ho coperto con il fiore e le foglie. L'uccellino l'ho incollato con la colla a caldo, si muove leggermente ma come vedete rimane in posizione. Se appendete questa piccola decorazione a un lampadario, comunque in modo che si veda sia davanti che dietro, metterei un fiorellino con le foglie anche dietro. Per appenderlo semplicemente ho fatto una striscia di catenelle che poi ho cucito alle foglie. E anche per oggi abbiamo terminato. Io spero tanto che questo piccolo fiore vi possa essere utile per le vostre composizioni primaverili. Come sempre vi ringrazio moltissimo di avermi seguita anche in questo tutorial. Ci vediamo lunedì prossimo con un nuovo tutorial e nel frattempo vi mando un grandissimo abbraccio e un bacio. Ciao!